Io sono al terzo cerchio della piova eterna, maladetta, fredda e greve, regola e qualità mai non l'è nova. Grandine grossa, acqua tinta e neve, per l'aere tenebroso si riversa, pute la terra che questo riceve. Cerbero, fiera, crudele e diversa, con tre gole caninamente latra, sovra la gente che, quivi, è sommersa. Gli occhi avermigli, la barba unta e atra, e il ventre largo e unghiate le mani, graffia gli spiriti ed iscoia ed isquatra. Urlarli fa la pioggia come cani, dell'un delati fanno all'altro schermo, volgonsi spesso i miseri profani. Quando ci scorse Cerbero, il gran vermo, le bocche aperse e mostrocci le sanne. non avea membro che tenesse fermo. E il duca mio distese le sue spanne, prese la terra, e con piene le pugna la gittò dentro alle bramose canne. Qual è quel cane che abbaiando agogna, e si racqueta poi che il pasto morde, che solo a divorarlo intende e pugna? cotai si fecer quelle facce lorde dello demonio cerbero, che introna all'anime sì che esser vorrebbero sorde.